La sera del 22 febbraio 1968, Pordenone assapora il gusto della ritrovata autonomia. Sono passati da allora ormai più di 30 anni. Ma sembra ancora di sentire quell'annuncio dato dal telegiornale. Oggi in Italia è nata una nuova provincia e Pordenone si trova tra i fiumi di Venza e Tagliamento. È una parte del Friuli, una terra che aveva sempre faticato, ma che aveva anche saputo costruire, darsi forza, lavoro, dignità. Come un tempo, quando Pordenone era riuscita a conservarsi autonoma almeno fino all'arrivo di Venezia. Si compie quel giorno uno strappo netto da Udine, da tempo inseguito tra speranze e delusioni. Ed è subito festa. La gente si riversa in strada, si brinda nei bar, spuntano le carte geografiche con i nuovi confini amministrativi segnati alla buona con il pennarello. È giovedì grasso quel 22 febbraio, ma non si tratta di una mascherata, non è una finzione. Pordenone è riuscita davvero a ritornare autonoma. Le associazioni di categoria, anche quella degli industriali del Friuli occidentale, si dotano di organizzazioni indipendenti. Dal cotonificio veneziano alla Zanussi, dalla ceramica Scala alla Galvani e alla Savio, dai coltellinai di Magnago alle industrie del mobile di Brugnera, l'autonomia provinciale premia una lunga tradizione di dinamismo imprenditoriale divenuta travolgente per crescita subito dopo la guerra. Per fare una provincia occorrono normalmente 3 elementi, 3 requisiti, e cioè che ci sia una popolazione adeguata, che ci sia un territorio adeguato e che ci sia un'economia adeguata. Noi questi 3 elementi li abbiamo sempre avuti. Un'economia ormai sviluppata come quella della destra Tagliamento imponeva che fossero decentrati i servizi come quelli dell'INPS, come quelli dell'INAIL. Sono circa un centinaio di enti che sono stati decentrati e di cui avevamo assolutamente bisogno. Io speravo che Pordenone, in tutto questo tempo che è passato dalla costituzione della provincia, riuscisse a far risaltare maggiormente i suoi compiti specifici ed in particolare quello di cerniera verso il Veneto. È una speranza che affidiamo alla realizzazione dell'attuale classe dirigente. Il futuro possibile di Pordenone viene però subito ridimensionato dalla drammatica scomparsa il 18 giugno dello stesso anno di Lino Zanussi. L'aereo sul quale volava assieme a parte della dirigenza aziendale si schianta in Spagna. Nessuno si salva. La Zanussi è decapitata. Le migliaia di tute blu che scortano il feretro lungo il principale corso cittadino per i funerali in Duomo sono il simbolo di un'epoca che tramonta. Lino Zanussi aveva ereditato dal padre Antonio l'officina fumisteria di Viale Montereale e l'aveva trasformata in un colosso mondiale degli elettrodomestici, conquistandosi il rispetto degli industriali italiani che contavano in Confindustria. Pordenone, che aveva legato gran parte dei propri destini all'imprenditore scomparso, chiude l'epoca dei grandi capitani d'industria e comincia ad affidarsi a manager che si sono formati altrove. Negli anni 70 il gruppo Zanussi conta 35 aziende sparse in 44 stabilimenti con oltre 30.000 dipendenti e un fatturato consolidato di 1.400 miliardi. Sono anni di forti tensioni politiche e sociali, che tuttavia toccano soltanto marginalmente Pordenone, dove si continua a produrre e a lavorare e dove la dinamicità imprenditoriale è ancora una fonte forte di progresso. È forse il momento di maggiore slancio.
Il 6 maggio 1976 una violenta scossa di terremoto fa sobbalzare tutto il Friuli. Crollano come castelli di carta paesi e borgate che avevano sin qui contraddistinto lo stesso modo di essere friulani, con i paesaggi di sassi e con le antiche architetture. È il Friuli del ricordo e della nostalgia che va in polvere. Paesi che stavano rialzando la testa dopo i decenni legati all'emigrazione sono rimessi in ginocchio. È una mazzata tremenda contro la quale però già qualche giorno dopo riemerge la voglia di reagire. Arrivano molti aiuti, ma nulla si sarebbe fatto se non ci fosse stata una gestione oculata e onesta delle risorse. La stessa decisione di ricostruire prima le fabbriche, poi le case e quindi il resto si rivela una scelta vincente. Il sindaco, in base a leggi speciali emanate dalla regione, veniva nominato funzionario delegato della regione stessa. Questo metteva in condizioni il sindaco di poter erogare il contributo per la ricostruzione delle case o la riparazione delle case stesse, no? Nel giro di pochi giorni. Questa è stata un po' la chiave di volta del successo della ricostruzione del Friuli, cioè la delega ai sindaci per quanto riguarda la ricostruzione. Particolare attenzione il Comune di Sequas l'ha dedicata alla ricostruzione nel mantenere la vecchia tipologia, evitando di costruire, come c'era stato suggerito, dei palazzi nuovi in piazza per sfruttare il territorio. Noi abbiamo detto no a queste cose per ricostruire il paese a misura di paese. Questo grande fervore rallenta un po' agli inizi degli anni '80. Le grandi aziende non corrono più. Sono cambiati gli scenari mondiali. La strategia finanziaria diventa un elemento chiave della gestione aziendale. Saranno proprio gli oneri finanziari, oltre alle perdite di alcuni settori produttivi, il fattore primario della crisi della maggiore azienda pordenonese, la Zanussi. È un momento di sbandamento per tutta la città, un percorso lungo e travagliato che vede alla fine l'acquisizione di tutto il gruppo da parte della svedese Electrolux. Si teme l'allontanamento da Pordenone della testa pensante dell'azienda, ma si tratta di preoccupazioni che si dimostrano infondate. Electrolux porta risorse fresche, capacità di investimento, alta credibilità finanziaria e un rinnovato dinamismo manageriale. Zanussi vi innesta la sua forza produttiva, i suoi progetti, i suoi marchi affermati, uomini capaci. Well, as you know, we are very strong in Italy. We have many people, many factories, many locations. Our central point is Pordenone. We are happy to be there. We have a lot of friends around us. I think that Italy is a very strong factor for the future in whatever type of business you're in. But of course, we all need to improve, and we all need to modernize the way we do business, the way we have relationships. This globalization and Europeization will put an enormous amount of new ideas and new questions to us. But I believe after 20 years of experience doing business in Italy that the Italians are very flexible. In that sense, I think they are more suited than many others to take on these challenges of a continued globalization and a more transparent world. La provincia si accorge di non essere soltanto elettrodomestici. A cavallo dell'Ivenza si stanno sempre più imponendo le aziende mobiliere. Non c'è solo il triangolo Brugnera-Prata-Pasiano. Sulla riva destra del fiume si sta consolidando un'altra realtà produttiva che concorre a realizzare un distretto industriale vero e proprio che si sta imponendo in ambito nazionale.
E il mobilificio Dall'Agnese nasce nel 1948 in un capannone di 95 metri quadrati dentro il quale lavoravo con altri 3 giovani operai. Erano tempi difficili, tuttavia non mi mancava il vigore giovanile. Le aziende di questa zona si sono preoccupate di dotarci delle macchine più moderne e di sostituirle quando erano superate. La moderna industria mobiliera è nata qui. Le nuove tecniche hanno così consentito alle nostre aziende di affermarsi in modo massiccio prima sul mercato nazionale e poi all'estero. Nel resto della provincia la fantasia e la capacità degli imprenditori pordenonesi tornano a galoppare. È la prospettiva di un nuovo sviluppo che non viene toccata dalle vicende giudiziarie in cui resta coinvolta la classe politica dirigente del Friuli occidentale. È il 1992, sono passati 24 anni dall'autonomia amministrativa e già si profila un nuovo scenario, di nuovo epocale, come fu per l'uscita di scena dei grandi capitani d'industria. La città volta pagina. Alla fine del 1997 si contano 30.442 imprese, con una media di 10 ogni 100 abitanti. Una massiccia presenza nel settore manifatturiero e un valore aggiunto pro capite che supera i 31 milioni all'anno. Un'economia fortemente orientata verso l'estero, con un indice di penetrazione superiore a 3. È una performance che mette questa provincia ai vertici della classifica italiana dopo Modena e Vicenza. Una dimensione felice anche dal punto di vista del mercato del lavoro. Solo il 5,5% di disoccupati contro il 7% della regione e il 12,3% dell'intero paese. Il territorio è diventato fabbrica diffusa, passando senza scosse dall'originaria vocazione contadina ad una economia industriale. Una crescita continua a testa bassa, lontana dalle declamazioni pubbliche dei cugini del nord-est. Oggi Pordenone sembra giunta ad un bivio. Da un lato, la sensazione di aver toccato soglie di crescita difficilmente superabili. Dall'altro, la necessità di uno sviluppo anche qualitativo, capace di consolidare i prestigiosi risultati messi a segno. Ci si accorge che questa corsa produttiva, i risultati raggiunti, non sono in grado di tenere unito l'insieme del tessuto provinciale. Si capisce che in altri campi si è rimasti al palo. Prima di tutto nelle infrastrutture, non più all'altezza dei tempi. Le spinte per ottenerle si scontrano con una scarsa disponibilità di risorse, dopo che sul bilancio dello Stato si è caricato di tutto. È un gap che penalizza il nostro comparto produttivo in maniera insopportabile. Questo territorio ha necessità di completare le infrastrutture a servizio dell'impresa. Ne citiamo solamente 2, ma che poi sono le principali: il completamento della A28 e il completamento del Cimpello Gemona, che potrà consentire dei rapidi collegamenti con l'Austria. E non bisogna dimenticare nemmeno i collegamenti con la Slovenia, che hanno però il loro punto debole, certamente non nel nostro territorio, ma in altre parti della regione. L'altro tasto dolente è quello della crescita culturale, che, fatte salve poche eccezioni, Cinema Zero, Casa dello Studente, Associazione per la Prosa, si manifesta sempre di più come un settore troppo trascurato. Non sono mancate alcune crisi industriali, fra tutte quella della Seleco, che tuttavia ha saputo reagire attirando il gruppo Formenti e proponendo con rinnovata energia il proprio marchio sul mercato. Anche l'acquisizione di alcune aziende locali da parte di holding straniere
testimonia l'appetibilità per gli operatori economici del contesto industriale della nostra provincia. Per quanto riguarda la globalizzazione, è vero che lo spirito imprenditoriale friulano è molto attivo e molto forte. Forse quello che si dovrà ancora fare, cioè uno sforzo ulteriore, sarà quello proprio di affrontare questa nuova situazione, e cioè quella di mettersi in contatto con altre aziende di altri paesi, cioè in modo di affrontare appunto la globalizzazione, che ormai è un fatto che sta avvenendo dovunque, con maggiore intensità. Pordenone forse in questi 30 anni non è ancora riuscita a esprimere una propria identità. Sembra galleggiare, aggrappata a un passato che non esiste più. Vive di ricordi e di nostalgie, in una realtà che muta continuamente gli scenari sociali ed economici. Una città con il freno a mano tirato, che può ora sperare, per darsi una scossa, nell'espansione del campus universitario che per fortuna si sta profilando. Le università di Udine e di Trieste hanno decentrato un numero crescente di corsi in riva al Noncello. Tra questi ingegneria meccanica, economia e amministrazione delle imprese, scienze della formazione, comunicazione multimediale. La presidenza del campus ha capito che bisogna premere sull'acceleratore, con la ricerca e anche con corsi che non siano soltanto al servizio dei comparti produttivi. E in questa direzione si sta muovendo con energia e determinazione. Anche da queste iniziative ci si attende che Pordenone sposti progressivamente l'attenzione della cura esclusiva del materiale alla gestione consapevole dei vasti territori dell'immateriale. La città può riappropriarsi di quello spirito che ha determinato uno sviluppo che non ha eguali nella regione. C'è qui gente che è viva, che è fiduciosa nei propri mezzi, che è abituata a guardare avanti. Bisogna avere la forza per riprendere la marcia. Questa forza c'è, basta liberarla. Pordenone, la sua provincia, le sue imprese, ne siamo sicuri, sapranno farlo.